La Carutina di Ettorino Ettore è un transessuale di Milano Egli vive a Como tra l'abrianza comasca e l'abrianza milanese Pur nudo, egli è sempre vestito da un manto di pelo nero A volte appizzolato, a volte tarzanellato Questo è bello, te lo faccio caldare? Come sta? Nooo, non lo posso vedere E se non lo prendi lo perdi subito questo Bello, massiccio Come non è grosso, è un 90 No, non lo prendi Allora, se sono cattivi questi Nooo